Parti da te, figlio, da quello che sei. Bisogna morire per imparare, mi chiedi. Sì, figlio, per imparare qualcosa devi morire. Tu non lo sai e non devi saperlo, ma il cuore, con l'età, si restringe. Non è più tanto capiente, immenso, come all'inizio dei giorni. Tra non molto gli abbandoni conteranno anch'essi, ma ora il tuo cuore è una piazza sconfinata e ti fa credere che sopravviverai senza dover rinunciare a niente. Capirai col tempo quanto sia difficile trattenere ogni cosa, ogni pensiero, ogni persona. Sei nell'euforia di tutti gli inizi. Sì, qualcuno dovrà morire perché tu viva. Domani, quando chiamerai, io non ci sarò, ma solo perché tu possa esserci quando chiameranno te.